Stai già a posto, 5 Ritarda molto, sinistra 0, entra in fondo per subito, destra 2, doppia 40, imposta bene e ritarda, sinistra 0, 100 a vista, al bianco imposta, sinistra 2 per baglia, destra 3 lascia, 50 Dic Tac, entri a sinistra, cemento per subito, sinistra 0, chiude, per entra su cordolo, destra 2, lascia 100, lascia andare, ritarda molto, sinistra 4, lascia per subito, tornante sinistro Entra su cordolo, destra 5, lascia 100, imposta bene su cordolo, destra 0, entra su rosso, tieni, per sinistra 0, 30 Entra subito su cordolo, destra 3, lascia 20, destra 2, lascia per ritarda, sinistra 2, lascia 50 Ritarda molto, sinistra 0, entra in fondo per subito, destra 2, doppia 40 Imposta bene, ritarda, sinistra 0, 100 a vista, al bianco imposta, sinistra 2 per taglia, destra 3, lascia 50 Tic Tac, entri a sinistra, cemento per subito, sinistra 0, chiude, per entra su cordolo, destra 2, lascia 100 Ritarda molto, sinistra 4, lascia per subito, tornante sinistro, come prima Ora, destra 5, lascia 100, imposta bene su cordolo, destra 0, entra su rosso, tieni, per sinistra 0, 30 Entri subito su cordolo, destra 3, lascia 20, destra 2, lascia per ritarda, sinistra 2, lascia 50 Ritarda molto, sinistra 0, entri in fondo, per subito, destra 2, doppia 40 Imposta bene e ritarda, sinistra 0, 100 a vista Al bianco, imposta, sinistra 2, per taglia, destra 3, lascia 50 Tic Tac, entri a sinistra, cemento per subito, sinistra 0, chiude Per entra su cordolo, destra 2, lascia 100 Ritarda molto, sinistra 4, lascia per subito, tornante sinistro, giraci dietro Entra su cordolo, destra 5, lascia 100, imposta bene su cordolo, destra 0 Entra su rosso, tieni, per sinistra 0, 30 Entra subito su cordolo, destra 3, lascia 20 Destra 2, lascia per ritarda, sinistra 2, lascia 50 Ritarda molto, sinistra 0, entra in fondo, per subito, destra 2, doppia 40 Imposta bene e ritarda, sinistra 0, 100 a vista Al bianco, imposta, sinistra 2, per taglia, destra 3 Al bianco, imposta, sinistra 2, per taglia, destra 3, lascia 50 Tic Tac, entri a sinistra, cemento per subito, sinistra 0, chiude Per entra su cordolo, destra 2, lascia 100 Ritarda molto, sinistra 4, lascia per subito, tornante sinistro Non ti attaccare troppo, interno Entri su cordolo, destra 5, lascia 100 Imposta bene su cordolo, destra 0 Entra su rosso, tieni, per sinistra 0, 30 Entra subito su cordolo, destra 3, lascia 20 Destra 2, lascia per ritarda, sinistra 2, lascia 50 Ritarda molto, sinistra 0, entra in fondo Ritarda questa, sinistra 0, entra in fondo Per subito, destra 2, doppia 40 Imposta bene, ritarda, sinistra 0, 100 a vista Al bianco, imposta, sinistra 2, per taglia Destra 3, lascia 50, tic tac, entri a sinistra Cemento Per subito, sinistra 0, chiude Entra sul cordolo, destra 2, lascia 100 Ritarda molto, sinistra 4, lascia per subito Tornante sinistro Destra 5, lascia 100 Imposta destra 0, entra ok Vai via, entra destra 0, rosso rosso, tieni per sinistra 0 30 Entra subito, destra 3 sul cordolo, lascia 20 Destra 2, lascia per calma Ritarda sinistra 2, lascia 50 Vedi che la ritarda di più, ritarda molto, sinistra 0 Entra in fondo Per subito Destra 2, doppia 40 Imposta bene, ritarda, sinistra 0, 100 a vista Al bianco, imposta, sinistra 2, per taglia Destra 3, lascia 50 Tic tac, entra sinistra sul cemento Per subito sinistra 0, chiude Lui esce, tu hai sinistra 0 Entra su cordolo, destra 2, lascia 100 Ritarda molto, sinistra 4, lascia per subito Tornante sinistro, non forzarla Troppo contro siamo Entra destra 5, lascia 100 Imposta bene su cordolo, destra 0 Entra su rosso, tieni per sinistra 0 30 Entra subito su cordolo, destra 3, lascia 20 Destra 2, lascia per ritarda Sinistra 2, lascia 50 Ritarda molto, sinistra 0 Entra in fondo, per subito Destra 2, doppia 40 Imposta bene, ritarda Sinistra 0, 100 a vista Al bianco, imposta Sinistra 2, per taglia Destra 3, lascia 50 Ora usciamo anche noi Tic tac, entri a sinistra, cemento Poi 50 Andiamo via dritti Entra su cordolo, sinistra 4, lascia per Sinistra 0, lunga, doppia Lui fino al rosso Ok